No, no, io stavo bene. Grazie. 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 Ehi, dai dai! Vi bevo, vieni, vieni Inventiamo, inventiamo Mirnaja Coppa mia! Dai, qualcuno dorme ancora nel letto. Dai, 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 dai. Cielo! Vieni, vieni, vieni. Cielo! Facciamo due. Un pochino più direttore. Vieni in cuore! Cielo! Scopo! Scopo! Ok. Dai, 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 dai Via! Oh! Brava! Vieni, chiamato! Brava! Dai, dai, dai! Dai, dai, dai! Cortalo! Cinco! Bene! Dai, facciamo l'ultimo! Vieni, dai, dai! Dai, dai, dai! Dai, dai! Mangio! Sì! Bravo, facciamo! Sì! Vieni, vieni, vieni! Ete! Vieni, vieni! Dai, dai, dai! Dime! Vieni, vieni, vieni! Vieni, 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 vieni! Vieni, vieni! Rosso! Uaai! Sì! Dai, vieni qua! Dai, dai, dai! Rosso! Raff! L�12 Vieni, vieni maji, vieni maji! Tiamo! 1, 2, 1 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2